un bilancio di luci e ombre quello del 2009 dell'agroalimentare veneto, che non ha potuto non risentire della crisi in atto, soprattutto per i prezzi di vendita dei prodotti, che hanno registrato un meno 7,8%, che a loro volta hanno prodotto un meno 8,4% dei prezzi di base. Aumenta la mortalità delle aziende, soprattutto quelle piccole, un meno 3,2%, anche se tengono i numeri degli addetti. Rispetto alla produzione in particolare subisce un netto calo il frumento con il meno 33% e le pesche un meno 43%, mentre al contrario sorride la produzione nostrana del radicchio, che va dal più 12% al più 43% a seconda delle tipologie. E se gli anni scorsi era la categoria dei produttori di latte a piangere rispetto alle direttive comunitarie che penalizzavano il settore, nel 2009 sono subentrati i pescatori colpiti dalle restrizioni dell'Unione Europea. I dati infatti parlano di un 11% a livello nazionale di vacche da latte venete e di un 75% della produzione del latte utilizzata per prodotti caseari. Per quanto riguarda la pesca, nel 2009 scende la pesca in mare e aumentano le aziende dedite all'acquacoltura, più 4,8%. E poi logicamente nel corso del 2010 la nostra struttura sarà dedicata soprattutto a quello che è il settore dell'iticoltura e della pesca, che tanta gente dimentica, e anche questo un fiore all'occhiello di Veneto Agricoltura, perché noi non ci occupiamo solo di agricoltura ma anche di foreste, di quello che è il risparmio energetico e soprattutto di pesca che deve essere assolutamente aiutata, soprattutto in quelle province che sono limitrofe praticamente alla Laguna Veneta e nel Basso Po. Due le novità positive del 2009: la crescita di produzione e fatturato delle imprese agroalimentari venete più 1,4% e 1,6%, e in particolare la comparsa dei farmer market, 44 in Veneto, che propongono in particolare frutta e verdura a chilometri zero. È importante il collegamento diretto tra il consumatore e il produttore, quindi anche una comprensione diversa del produrre agricolo e di che cos'è la campagna.